Comunque, mi rimetto la mascherina perché saluto e ringrazio Raffaele Padrone, vice segretario nazionale di FSP Polizia di Stato. Dottore, ben ritrovato, grazie per essere in nostra compagnia. Emergenza Covid che si vede anche nei controlli, che qualcuno ne dica che in giro non ci sono pattuglie dei carabinieri, della finanza, della polizia e dei vigili, i numeri parlano diversamente e arrivano direttamente dalla prefettura. In che giorni, scusi, lei alla rilevazione dei controlli? Questo è di tutta Italia. Ok. Questi sono controlli. Sì. Noi funziona così. È chiuso dalla prefettura di Pordenone, ma arrivano direttamente dal Ministero. Questi qua sì, questi arrivano direttamente dal Ministero. Noi giornalmente raccogliamo i dati di tutti i colleghi e mandiamo chiaramente alla prefettura, la quale alla mattina poi, dopo aver ricevuto la nostra PEC, trasferisce al Ministero. Il Ministero chiaramente fa il conteggio di tutte le questure d'Italia. E ripeto, all'interno di tutte le forze di polizia, quindi dalla Guardia di Finanza, i colleghi di Carabinieri, insomma tutti quanti della Polizia Municipale mandano a noi e noi mandiamo lì. E visto che lei ha parlato di dati, io ve li velocemente, perché i dati ci pensa già Zaia a darli, no? Allora non ripetiamo e facciamo il Zaia della situazione, però nella giornata di ieri, perché noi li abbiamo ripeto i dati di ieri, sono stati effettuati 82.000 controlli, quindi sono state controllate 82.000 persone e sono state rilevate 1.325 sanzioni, e il dato che a me dispiace sempre leggere è che c'è ancora qualcuno che chiaramente viene denunciato, ma che nonostante la quarantena esce da casa. Fortunatamente, parliamo di un dato nazionale, solo 3 persone. Poi ci sono tutti la serie dei controlli fatti alle attività, esercizi e ai bar e quant'altro, e questo dato che è del 17 io lo confronto col dato del 15, perché il 15 abbiamo avuto quell'attività Io Apro lo Stesso. Chiaramente da 11.000 esercizi pubblici passiamo a 16.000 esercizi pubblici controllati, e chiaramente le contravvenzioni sono aumentate, sono state sanzionate 106 persone titolari di attività, e anche lì 19 persone che non hanno rispettato la quarantena e trovate fuori dalla propria abitazione. 19 persone. Allora, il rapporto è chiaro che se lo guardiamo a livello nazionale, uno mi dice vabbè, ma su 19 persone in Italia, sì, ma quante persone, mi dispiace che sia andato via il dottor Cravizia, ma quante 19 persone infette, quante persone possono, anche se nella loro città, possono infettare altre persone? Ecco, certo. Basta una, ecco, però 19 sono tante. Quindi abbiamo chiuso dei locali, 29 locali sono stati chiusi il giorno, ripeto, del 15, durante questa attività Io Apro lo Stesso, mentre su un dato normale siamo a 3, 4, 5 massimo i locali chiusi durante l'attività di controllo. È difficile però per un agente, che sia poliziotto o carabiniere, arrivare nell'attività di uno che dice apro per necessità, è molto difficile, e digli no, ti faccio la multa perché non rispetti. È molto difficile perché, ripeto, cioè subentra anche un po' il discorso emotivo, no? Guardate, il signor capo della polizia l'ha detto anche sotto le feste, bisogna esercitare il potere di controllo in una maniera comprensibile, perché è chiaro, a noi dà fastidio, direttore, noi dà fastidio, pensate la gente che entra in un locale o ferma una persona per strada nell'attività di controllo per questo virus, e diventa difficile fare la contravvenzione perché la gente non ha neanche capito, cioè la gente non capisce più quello che deve fare. Veramente la gente è in confusione con questa attività, con questi colori. E lei non ha idea quante persone mi chiamano, ma oggi possiamo uscire, a lei la fermano per strada, a me mi telefonano. E allora, quante persone chiamano, ma noi possiamo uscire fuori regione, fuori comune, possiamo andare anche a trovare il fidanzato, possiamo andare, ma se io ho la mamma che abita fuori Pordenone, possiamo andare a Pordenone. Allora,
tutte queste situazioni creano l'imbarazzo anche quando il collega ferma per la strada una persona, perché al di là di quello che noi cioè, guardiamo e troviamo e capiamo immediatamente chi vuole fare il furbo, perché questo sottolineiamo che ci sono persone, l'abbiamo visto nei dati, ci sono persone che vogliono fare le furbe e questo non va bene. Però al di là dell'attività di che uno mi si dica ma io non sapevo se potevo andare a trovare la mamma che è sola nel comune, cioè, nessuno ha mai infierito contro queste persone, perché la giustificazione è sicuramente la giustificazione, al di là che fa parte di quelle attività, di quelle 3 famose giustificazioni, ma lo stato di necessità corre sul filo del rasoio, sì. È questo il problema, lo stato di necessità. Allora, lo stato di necessità, è vero che ci sono tutte quelle clausole che uno deve andare, però sa cosa c'è? Anche nell'attività sportiva, no? Mi chiedono se possono, allora cosa significa nell'attività sportiva? Vi faccio l'esempio di quello che la Federazione Italiana Ciclistica dice: la partenza deve essere e deve corrispondere col punto di arrivo, cioè è ovvio che uno torna a casa. Questo significa che il collega si può spostare da Pordenone, girare per il Friuli e tornare a casa. Cioè nessuno potrà mai capire, se non è nella buona fede il ciclista che gira per il Friuli Venezia Giulia, nella buona fede di dire no, ma io mi sono fermato a Udine e poi sono tornato a casa. Teoricamente la regola dettata dai DPCM dice che tu puoi fare l'attività sportiva, puoi allontanarti e rientrare nella stessa sede da dove sei partito, ma certo. È ovvio, direttore. Quindi queste piccole confusioni creano nelle persone la irresponsabilità, secondo me, perché va benissimo avere attuato queste disposizioni delle zone gialle e rosse, però io personalmente dico, e preferivo come tutore dell'ordine chiudere nel periodo, da qua a là chi c'è per la strada deve solo andare a lavorare, non ha altre giustificazioni. Spesa, sì, dalla fare spesa. Però capisce anche lei che diventava più semplice la cosa. Poi se noi andiamo nel dettaglio, direttore, ne possiamo aprire e fare un telegiornale solo su questo. Lei mi deve dire perché le scuole stanno chiuse e i supermercati stanno aperti sabato e la domenica, i centri commerciali chiusi. Vuol dire che all'interno dei centri commerciali, dei supermercati non c'è il virus, giusto direttore? L'ho detto, mettiamo i banchi dentro ai supermercati, se lì il virus non viene mai, mettiamo allora anche i banchi dentro. Quanti soldi abbiamo speso per i banchi con le rotelle? Cosa significa avere speso se poi le scuole sono chiuse per virus? Quindi è tutta una contraddizione. E soprattutto sono contraddizioni tutte le clausole che girano intorno a questi DPCM. Bene. Questo mi dà fastidio, direttore. Ne parleremo ancora. Sì, parleremo ancora. Io, direttore, avevo quella cosa che le ho mandato questo pomeriggio tardi sul chiarimento di una nota cantante che ha voluto dare una brutta immagine, lanciare un brutto segnale se aveva bisogno di pubblicità. Questa cantante, questa Nannini, se aveva bisogno di pubblicità l'ha fatta in maniera errata, col suo ultimo video, con la sua ultima canzone, rappresentando i poliziotti nella sua canzone, rappresentando i poliziotti che con Manganello in divisa antisommossa, però guarda caso con la faccia da maiali che davano e picchiavano le persone a terra. Lei è stata secondo me doveva, una volta che era stata richiamata all'ordine dalle nostre segreterie, in particolare il mio segretario generale Walter Mazzetti, ne ha parlato su tutti i TG, doveva prendere, telefonare o scrivere e chiedere scusa. E hanno dovuto fare l'altro giorno nella diretta della Venier, è stata chiamata e non ha ancora dato la spiegazione.
ha giustificato dicendo che quella divisa non è dei poliziotti italiani, comunque poliziotti di qualsiasi nazionalità, insomma. ma quella è la divisa, cara Giannini, e non ti insegno a cantare, ma ti insegno a come è vestito sì. un poliziotto italiano. Quella è la divisa di un poliziotto. Certo. Credo che sia una pubblicità che non doveva farsi, perché ai concerti suoi ci siamo noi a difendere, a sì. permettere di cantare, cara signora Giannini. Ecco, questo mi Indubbiamente. premeva No, dirlo no, giusto, per i giusto, colleghi giusto. che sono rimasti male di questa situazione. E domenica comunque non ha ancora chiesto scusa, si è giustificata Vabbè, insomma. pensando ad altro. Speriamo Chiederemo che possano luni arrivare. al signor Certo. capo della polizia, abbiamo scritto, interverrà sicuramente. a Grazie Raffaele Padrone, vice segretario nazionale di FSP Polizia di Stato, ci vedremo nei prossimi appuntamenti. Grazie a voi, direttore. Calo drastico della natalità in Venezia Giulia, continua un trend negativo, il servizio